D'estate si fa sempre un po' di fatica a cucinare, allora oggi voglio proporti un piatto unico davvero ideale per questa stagione. Ti sto parlando degli asparagi e della frittata al vapore, che con il bimbi è davvero semplicissimo realizzare. Vediamo subito insieme come preparare questa ricetta. Per prima cosa vediamo insieme tutti gli ingredienti che ci serviranno. 500 g di asparagi, 4 uova fresche, sale e pepe quanto basta, 70 g di speck e 1 litro d'acqua. Prendi le 4 uova, rompile e sbattile all'interno di una ciotola con una forchetta. Aggiungi un pizzico di pepe, un pizzico di sale e 70 g di speck. Dopodiché mescolo ancora un po'. La frittata in teoria andrebbe fritta, ma noi in questo caso la facciamo al vapore perché è più sana. Però ti lancio una sfida. Trova un nome alternativo alla frittata al vapore e scrivilo nei commenti. Versa all'interno del boccale 1 litro d'acqua. Puoi selezionare la bilancia oppure fare riferimento alla prima tacchetta all'interno del boccale. Nel recipiente del varoma inserisci 500 g di asparagi. Metti il vassoio e ricoprilo con della carta da forno lavata e strizzata. E versa sopra la carta da forno le uova sbattute. La frittata è completamente personalizzabile. Io gli ho inserito 70 g di speck, ma tu puoi mettergli anche 2 cucchiai di parmigiano. Metti il coperchio del varoma e dopodiché imposta 25 minuti, temperatura varoma, velocità 1. Procediamo con l'impiattamento. Ecco qua, la frittata al vapore è pronta, più leggera rispetto a quella tradizionale perché non fritta. Facci sapere se ti è piaciuta e scrivici un tuo commento, ci farà sicuramente molto piacere. Grazie per aver guardato questo video. Noi ci vediamo alla prossima!